Arriva Cicci Lavoroso, che ruba a cori gli occhi neri da insolente. Cicci Lavoroso, il vincitore senza cuor, ma così affascinante. Che festa grande starlo ad ascoltar, zazzà lunata prese, oh sole mio. Arriva Cicci Lavoroso, ma tutti lo chiamavano Cicci Lavoroso, e le donne erano pazze di lui, tutte.